Bentrovati con l'appuntamento di Penalty ore 13 su Telerent 7 Gold, canale 17 del digitale terrestre. Il consueto spazio dedicato al calcio dilettantistico siciliano. In questa puntata del mercoledì parliamo di Serie D. Si è giocata la sesta giornata di ritorno e la partita più importante di domenica si è conclusa 1-1. Parliamo dello scontro tra Gelbison ed FC Lamezia Terme, ma guardiamo l'intero tabellino. Cavese 1919 batte Biancavilla 4-0, Città di Sant'Agata batte Castrovillari 1-0, Gelbison FC Lamezia 1-1, pareggio tra Giarre 1946 Città di Aciriale. Santa Maria Cilento Trapani 2-2, San Luca batte Reale Aversa 1925 1-0, San Cataldese Rende Calcio 2-2, Troina batte Cittanova 1-0, Licata batte Paternò 1-0, ha riposato il Portici 1906. La classifica al completo: Gelbison 51 punti, Cavese 1919, Città di Aciriale 50, 49 FC Lamezia Terme. Con 41 punti il Paternò, con 37 Città di Sant'Agata, 36 Cittanova, 34 Licata, 31 punti Santa Maria Cilento, con 30 punti il San Luca, 29 Portici 1906, 28 punti Reale Aversa 1925, con 26 San Cataldese, 25 Trapani, 23 Rende, con 20 punti il Castrovillari. Chiudono la classifica Troina e Biancavilla con 13 punti, il Troina con 6 punti di penalizzazione. Domenica 6 marzo si ritorna tutti in campo con la settima giornata di ritorno, guardiamo il tabellino. Cavese 1919 Castrovillari, Città di Aciriale Troina, Città di Sant'Agata Giarre 1946, Cittanova Santa Maria Cilento, FC Lamezia Terme San Luca, Trapani San Cataldese, Paternò Biancavilla, Portici 1906 Gelbison, Reale Aversa 1925 Licata, riposerà il Rende Calcio. Iniziamo subito con le immagini, tanti gol a Biancavilla, vittoria della Cavese 4-0. Guardiamo gli highlights. Allo stadio Orazio Raiti di Biancavilla, Biancavilla-Cavese, partita valevole per la 26esima giornata del campionato di Serie D Girone I. Il Biancavilla a dare il primo calcio al pallone. Si comincia adesso. Tentativo di inserimento del numero 11. Licciardello che mette in mezzo con troppa forza. Ecco Marco Romizzi, il capitano in area di rigore del Biancavilla, mette un pallone interessante per Allegretti che tira. La parata di Governali. Romizzi, colpetto verso Allegretti, tiro, rete, ale, bum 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 bum. Palla persa dal Biancavilla, Banegas alla palla sul sinistro, lascia per l'inserimento da quella parte di Baccio Terracino e la Cavese va sul 2-0, poi l'intervento puntuale e il lancio in direzione di Allegretti, si ferma il portiere, giù l'arbitro, dice che c'è probabilmente un calcio di punizione dal limite e l'espulsione di Governali, di Aliperta che tira rete. Grande gol di Aliperta, 3-0. Ale, bum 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 bum. Esultano i tifosi della Cavese. Poi Allegretti, bellissimo per Corigliano. Esce Faraone e riesce a opporsi al tentativo di conclusione ravvicinato di Fabio Corigliano. Caro ha servito bene intanto Baccio Terracino che dribbla l'avversario, tira sopra la traversa di un soffio. Baccio Terracino, Vanegas mentre c'è un fallo su Baccio Terracino, Tosolini, poi è Potenza che tocca lateralmente a sinistra a Caserta. Corigliano, Caserta al centro, grande giocata della Cavese con il tiro di esterno sinistro di Caserta che finisce fuori. Carbonaro, poi Giuff va alla conclusione, ribattuta con il corpo, ancora Romizzi, poi prova la conclusione, Giuff e la ribattuta di Anatrilla. Di Stefano, area di rigore, Di Stefano, il tiro sul primo palo, nessun problema per Anatrilla. Carbonaro, il tiro e la palla esce, batte dalla bandierina Romizzi, palla che giunge a Viscomi. Quindi il tentativo di cross di Foggia e il gol. Ale, Palma.
Corigliano resiste alla carica di un avversario, lancia in direzione di Foggia, la conclusione di Foggia, fuori di pochissimo. Biancavilla 0, Cavese 4 è il finale. Sapevamo che era una partita che poi dovevamo affrontare nel modo giusto, l'abbiamo fatto, abbiamo trovato il primo gol e dopo il secondo, ecco, con l'espulsione chiaramente è stato tutto molto più in discesa, abbiamo trovato spazi anche per chiuderla, quindi tappa importante, ma c'è da continuare su questa strada perché il campionato è ancora lungo. Ho chiesto alla squadra in trasferta, ecco, di migliorare perché comunque spesso ci ha visto, insomma, in difficoltà su vari campi e su varie condizioni, mentre oggi sono stati bravi a fare quello che poi stiamo cercando di fare in casa. Dobbiamo pensare di settimana in settimana come abbiamo fatto quando, insomma, qualche risultato poi non è stato favorevole. Continua il momento positivo della squadra di Giampà. Parliamo del Città di Sant'Agata che vince addirittura a Castrovillari 1-0. Guardiamo il servizio. Il Castrovillari, privo di Mazzotti, Di Bari e Trofo, fuori per squalifica, non approfitta del turno casalingo e lascia al Sant'Agata l'intera posta, che ottiene il massimo profitto con il minimo sforzo. Ma andiamo alla cronaca. Al quarto minuto Azzaro chiede lo scambio a Padin, la difesa ospite disinnesca la minaccia. La risposta dei siciliani al 14° è frutto di un pasticcio difensivo di Rotunno che regala palla a Catalano. La conclusione del numero 10 trova uno strepitoso Aiolfi che sventa la minaccia con una super parata. Al 19° Anzillotta prova a sorprendere Berted da posizione defilata, è attento il portiere biancoazzurro e neutralizza. Al 28° Cosenza cerca e trova sulla destra Carrozza, il cross in mezzo al numero 7 non trova nessuna maglia rossonera pronta alla deviazione. Al 30° Tripicchio serve l'imbucata di Azzaro sul cross del numero 11, Berted anticipa di un soffio Padin e Teiu. Al 36° sull'ennesimo pasticcio difensivo rossonero Cicirello prova la legnata dal limite, la palla è fuori di un soffio. Il tempo si chiude con il sinistro di Carrozza che risulta debole e centrale, para Berted. Nella ripresa i padroni di casa provano a pungere al quarto minuto, Cosenza organizza per Padin che non impatta. Al minuto 10 il destro dai 30 metri di Teiu mette i brividi a Berted. All'11° il signor Moretti espelle con un rosso diretto Rodi dalla panchina rossonera, reo forse di parole impronunciabili. Al 13° Teiu perde palla sul cerchio di centrocampo, ne approfitta Catalano che serve l'imbucata di Calafiore, provvidenziale il recupero di Anzillotta che ne rallenta l'azione. Sul calcio di punizione conseguente lo stesso Catalano non trova lo specchio. Al 17° il Sant'Agata passa, sugli sviluppi di un calcio di punizione Bongiovanni raccoglie la corta respinta di Strumbo e pesca sulla destra Alagna, il cross in mezzo per Favo che da pochi passi insacca. Si lamentano i rossoneri per una posizione di offside del numero 19 che è invece tenuto in gioco da Strumbo a centro area. Match in salita per i padroni di casa. Al 35° il Castrovilla ritrova il pareggio con Tripicchio, ma l'arbitro annulla per una posizione di fuorigioco del numero 10. E qui prendono una cantonata sia il direttore di gara che il suo assistente, visto che le immagini mostrano chiaramente che Tripicchio è tenuto in gioco da Cipolla al momento del cross di Carrozza, che poi, oltre al danno la beffa, si prende anche un giallo per proteste nei confronti dell'assistente. Al 48° il tentativo di Tripicchio sul calcio di punizione da posizione impossibile sfiora l'incrocio dei pali. Il match si chiude con una mischia furibonda in area biancazzurra, ma nessuno dei rossoneri è lesto a ribadire in rete. Poi niente, solo la protesta dei tifosi a fine gara. Il big match della domenica, come ho detto in apertura, riguardava principalmente lo scontro tra Gelbison ed FC Lamezia Terme. È finita 1-1, partita certamente molto intensa. Guardiamo gli highlights.
appena cominciata adesso la partita con il fischio dell'arbitro, il signor Dylan Martin di Portogruaro. Cerca di rientrare il numero 76 della Lamezia, va a servire un ottimo pallone sulla sinistra, serie di finte, il sinistro che va fuori del Lamezia, prima azione diciamo degna di nota. Se ne va via adesso il Lamezia, molto pericoloso in avanti, cerca di chiudere Marchetti, sbaglia completamente il tiro, fortunatamente per la Gelbison, il numero 10 Rosescu. Ancora la Gelbison mantiene il controllo con Oggiano, poi Barbetta, il cross a cercare Gagliardi, pallone che finisce tra le mani di Lai. Tutto regolare intanto, Oggiano, pallone per Gagliardi, interessante, Oggiano lo mette giù all'interno dell'area, ancora Oggiano l'1 contro 1, la conclusione che finisce tra le mani di Lai. Tutto regolare, dice l'arbitro. Barbetta all'indietro, pallone pericoloso, sbaglia tutto Marchetti, fortunatamente sbaglia pure il numero 10 Rosescu. Gonzales adesso sulla sinistra, il cross verso il centro, non ci arriva Gagliardi di pochissimo, pallone interessante per Oggiano sulla destra, ancora Oggiano l'1 contro 1, molto rapido e veloce, entra all'interno dell'area, la conclusione e Gagliardi sì! 1-0 Gagliardi 1-0. Pallone per Salandra interessante, intercetta tutto Ambro, porta il pallone in avanti, c'è a destra Gagliardi, a sinistra Sparacello, ancora Gagliardi, chiede il pallone, Sparacello sul primo palo di testa, Pipolo, rimane lì il pallone, pericoloso, esce in qualche modo il Lamezia, poi Chinnici, pallone che va sui piedi di Gonzales, bella l'azione, applausi per Gonzales che stava per crossare al centro dell'area, proprio in quella posizione la conclusione del Lamezia, proprio sulla linea viene tolta dalla Gelbison, ma c'è calcio di rigore a favore del Lamezia. Il fischio dell'arbitro, batte Bollino, non ci arriva di pochissimo D'Agostino, c'è la rete del pareggio. Pipolo sulla destra, ancora Pipolo, cerca di andare via, l'1 contro 1 di Pipolo, pallone per Sparacello, il tacco, il sinistro di Pipolo, Corapi allarga tutto su Provazza, entra all'interno dell'area Provazza, la conclusione molto smorzata, c'è D'Agostino con calma, Conti viene strattonato, riesce ad allargare per Faella all'interno dell'area, ancora Faella, può mettere al centro, Sparacello, interessante il pallone, poi Provazza, salta bene l'uomo, la conclusione di Provazza va all'esterno della rete, pericolo per la Gelbison. Ambro, interessante per Sparacello, costretto ad uscire Lai, c'è il triplice fischio dell'arbitro che mette fine a questa bella partita. L'altro scontro certamente interessante, soprattutto perché era un derby tutto catanese, era quello tra Giarre e Città di Aciriale. La partita si è conclusa 0-0 ed è stata certamente una partita intensa. Il derby è sempre un derby e chiaramente tutti lo vogliono vincere. Ci ha tentato di più forse il Giarre, ma anche il Città di Aciriale non è stato da meno. Le immagini che stiamo vedendo in sottofondo ci fanno capire che certamente il percorso della salvezza del Giarre è ancora lungo e tortuoso. Continua certamente il momento positivo della Ciriale, ennesimo punto che smuove ancora la classifica. Adesso le distanze sono sempre più ridotte nei confronti della Gelbison. Soltanto un punto separa la squadra siciliana dalla vetta di questo girone I del campionato di Serie D. Sentiamo le interviste post partita. Noi abbiamo avuto una settimana per preparare la partita, sapevamo i loro punti di forza, abbiamo cercato di limitarli il più possibile e nello stesso tempo sapevamo di poterci giocare le nostre possibilità. Sono contento per il punto, è stata una partita aperta, noi ce la siamo giocata per come dovevamo a viso aperto, perché comunque c'è da dire che è vero che siamo in una situazione di classifica deficitaria, ma è anche vero che il girone di ritorno abbiamo fatto delle buone partite, soprattutto in casa. Fondamentalmente abbiamo vissuto una giornata di sport,
c'è stato chiaramente agonismo in mezzo al campo, ci sono state situazioni di bel calcio, anche se il campo magari in questo momento non dà la possibilità magari a tutte e due le squadre di esprimere un gioco più con palla a terra, perciò diciamo che ci sono state delle situazioni dove magari l'arbitro ha dovuto decidere, come del resto tutti quelli che sono i giocatori in mezzo al campo, in pochi attimi, perciò diciamo che dalla panchina, ritornando a quello che è stato il fatto, non ho avuto un'ottica vicino, ero distante, perciò non mi sento di giudicare, ma anche perché onestamente non l'ho visto. Ma noi è normale che andiamo alla ricerca di punti, per noi ogni partita è una finale, la prepariamo in tal senso, poi ottenere punti con Cavese, Lamezia e Cireale sicuramente non è facile, perciò è normale che per noi sono dei segnali importanti, vuol dire che stiamo lavorando bene, sappiamo che dobbiamo soffrire fino alla fine, però è normale che ci dà grande autostima quello che sono le prestazioni contro le grandi. Quello che è cambiato secondo me è la mentalità, la squadra ha capito che per ottenere una salvezza o sperare di salvarti dovevano sicuramente cambiare mentalità, atteggiamento per quello che poteva essere un progetto iniziale che vedeva un Giarre con altre ambizioni, perciò soprattutto abbiamo cambiato mentalità, abbiamo capito che per salvarsi devi lottare palla su palla, devi interpretare le partite come vere e proprie finali. Poi per quello che riguarda la partita è normale che abbiamo noi peccato a Paternò, perché è stata una sconfitta secondo me che poteva essere evitata e lì la squadra ha avuto un calo nel secondo tempo. È normale che oggi, facendo anche tesoro degli errori fatti, il secondo tempo abbiamo cercato sempre e comunque di giocarcela, ma ci siamo un attimino anche leggermente abbassati, perché è normale che può succedere che poi le partite si aprono e c'erano dei continui capovolgimenti di fronte. Ho optato poi per la scelta di Padovani, ci siamo messi un attimino più compatti e abbiamo portato in porto quello che per noi comunque è un risultato estremamente positivo. Penso che comunque non era facile, comunque nelle ultime 4 partite, 4 settimane abbiamo incontrato delle squadre che comunque lottano per vincere il campionato e la squadra è stata compatta. Voglio fare un applauso allo staff tecnico che tutta la settimana ci ha tenuto sul pezzo e ha tenuto il gruppo alla grande, quindi abbiamo lavorato bene. Quindi non era facile, abbiamo avuto diverse occasioni, potevamo sfruttare meglio come l'hanno avuto loro. È stata una partita combattuta, ma se noi siamo sul pezzo fino all'ultimo minuto è difficile incontrarci, perché secondo me abbiamo dato anche un segnale alle squadre avversarie: chi viene a Giare non si passeggia più, chi viene qua sa che comunque trova una squadra bella organizzata, agguerrita, che ci dà una grande mano al pubblico, perché oggi ci hanno dato una mano. Volevamo regalare una grande prestazione e atteggiamento sia alla piazza, alla società, allo staff tecnico, ma soprattutto a Peppe Zappalà che ieri si è fatto male nella rifinitura. Sappiamo che comunque il vice capitano sta sempre vicino alla squadra e spero che non è nulla di grave, però volevamo regalare l'atteggiamento, che è la cosa più importante nel calcio, soprattutto a lui. Sì, il rammarico ci può anche stare, c'è da dire che abbiamo avuto occasioni sia noi che loro. È stata una partita abbastanza aperta da entrambe le parti e sapevamo che la partita era tosta, era dura, loro ovviamente cercano di vincere il campionato, ma noi abbiamo trovato il nostro equilibrio per giocarcela con tutti. Dobbiamo dare tutto quello che abbiamo nei nostri mezzi, perché per salvare questa categoria bisogna davvero dare il massimo, da qua alla fine con qualsiasi squadra. Ha sfiorato il colpaccio il Trapani, vinceva 2-0 nel difficile campo del Santa Maria Cilento, che comunque nel finale ha recuperato. Pareggio probabilmente giusto. Guardiamo gli highlights. Gara che comincerà con 5 minuti di ritardo rispetto al consueto e canonico orario delle 14:30, con la decisione della Federazione Italiana Giuoco Calcio di posticipare l'inizio di tutte le gare programmate nel weekend per manifestare un segnale di vicinanza al popolo ucraino, purtroppo in questi giorni invaso dalla Russia. Pallone teso nel cuore dell'area di rigore, svetta Gargiulo, pallone alto, adesso è Maio a cercare di mettere ordine. Attenzione con questo retropassaggio all'indietro che diventa quasi un assist vincente per De Felice. Koulibaly perde ancora un brutto pallone, la conclusione e c'è calcio di rigore. Parte De Felice, portiere da una parte, palla dall'altra e vantaggio del Trapani.
Todisco può puntare Calfano, vediamo se lo fa. Il pallone taglia tutta l'area di rigore. Che occasione qui per Kunzi. Parti adesso, pallone sul primo palo, il colpo di testa. Arriva anche il 2-0 di Santarpia. Pallone teso sul secondo palo. La testa di Maggio che diventa quasi una sponda per Maio. Pallone per Maio. Stacco per Domenico Maggio. Domenico Maggio si gira e arriva il gran gol di Domenico Maggio, che al 7° minuto la riapre con questa splendida conclusione. Il tocco per Kunzi, prende la mira Kunzi, il pallone fa la barba al palo. Maio, dentro per Tandara. Tandara, arriva il gol del 2-2 al minuto 29. Arriva il pareggio di Madalin Tandara. 2-2 per il Santa Maria. Pallone che resta in area di rigore. Maggio viene chiuso. Poi Morlando, la conclusione di Morlando. La parata di Cultraro. Kunzi, può puntare Kunzi, alza la testa Kunzi. Per Maio la conclusione, un po' smorzata. Attenzione a Bonfiglio. Pallone dentro di Bonfiglio, il miracolo qui di Grieco. Attenzione, grande Grieco, ancora con un miracolo qui. Il portiere della Santa Maria salva ancora il risultato. Pallone sul primo palo, al limite dell'area. La conclusione di Maio è alta. E arriva infatti adesso il triplice fischio del direttore di gara allo stadio Antonio Carnano tra Santa Maria e Trapani. Finisce 2-2. Abbiamo dominato, penso, il primo tempo per larghi tratti, vincevamo 2-0, poi il secondo tempo siamo entrati in campo, loro hanno trovato un primo gol con Maggio che ha fatto un gran gol. Di buono c'è che comunque dopo il 2-2 ci siamo riversati in avanti cercando ulteriormente la vittoria, abbiamo avuto più di qualche occasione per poter fare il 3-2, cosa che non è riuscita, però di buono ci prendiamo la prestazione che è stata secondo me di ottimo livello. Considereremo anche gli errori fatti che fanno parte delle analisi che si fanno post gara. Io penso che con Rende, dove abbiamo iniziato a dare un segnale deciso su quello che sono gli intenti di gioco che vogliamo portare sul rettangolo di gioco, con oggi abbiamo avuto un'amplificazione. Dispiace per il risultato, perché penso che una prestazione così poteva comunque premiarci in maniera più evidente. Diciamo che il primo tempo non è stato uno dei migliori da parte nostra, e il secondo tempo siamo rientrati in campo con un altro spirito e volevamo far vedere che ci tenevamo a pareggiare questa partita e anche a vincerla, e ci abbiamo provato fino alla fine. È arrivato solo il pareggio, però ce lo teniamo stretto e guardiamo già alla sfida di mercoledì in casa contro il San Luca. Entrambe le squadre noi eravamo un po' stanchi e ci è mancata forse, non lo so, un po' di cattiveria in più per fare il terzo gol e provare a vincere la partita. È certamente in un momento di forma smagliante il San Luca. Dopo il pareggio 7 giorni fa contro la Gelbison, la capolista di questo girone I del campionato di Serie D, adesso arriva una vittoria importante contro il Real Aversa 1925, che permette di allungare alla squadra calabrese dalla zona pericolante di questo girone. Dallo stadio Corrado Alvaro di San Luca Versa, 7ª giornata di ritorno del girone I di Serie D. La gara verrà diretta dall'arbitro Luca Taglienti di Brindisi, coadiuvato dagli assistenti Luca Raccanello di Viterbo e Andrea Domagnoli di Albano Naziane. Si parte, palla subito per Crucitti, bella scodella su Raci per Pereira Muniz, palla per Crucitti in aria, si gira, cerca i compagni, non ce la fanno a tirare. E palla per De Simone, ottima opportunità per il San Luca. Ancora la Monica abile a gestire bene il pallone, bella azione offensiva da parte della punta campana. Ha cercato Mariani, sbaglia
clamorosamente la Monica, che aveva sui piedi la palla dell'1-0. Palla per la Monica, posizione di fuorigioco ben segnalata, sembrava chiara. Riconquista palla l'Aversa, Sannia cerca di scambiare vicino con Schiavi. Schiavi stoppa con il sinistro, va di destro per Sannia, vantaggio, cross in mezzo, Giordano addomestica in aria, bello il dribbling di Giordano, bello un altro dribbling, cattivo però il tiro. Maesano ad addomesticare, bravo Maesano a mettere ordine, palla per Capitan Carbone che ragiona, perde un brutto pallone sanguinoso, il pallone che perde Carbone, il tiro di Mariani. Ancora la Monica contro Tamir Benban, aspetta l'arrivo di un compagno, scarica palla per Schiavi, Schiavi tenta il dribbling su Suraci, riesce a farlo in aria Schiavi, ben contrastato, Patea, confusione in aria, Sannia il tiro al volo, semplice per Tommaso Scuffia. Ancora Maesano per Pelle, stoppa, va sul sinistro, tenta il dribbling doppio, il tiro di Pelle, fuori di pochissimo, palla per Tamir Benban che cerca Pelle, il tiro di Pelle, fallo di mano. Ancora Godano in possesso palla, seguito da Bonfini, saltato secco, salta secco anche Mariani, palla in mezzo, Crucitti, Pelle! Ed è il gol del San Luca, proprio lui, il gioiello di casa, Antonio Pelle, sugli sviluppi di un cross effettuato da Godano, sponda tentata da Crucitti, ed è il gol di Toto Pelle, al minuto 37, San Luca in vantaggio. Palla lunga, Carbone sbaglia, stoppa in aria Russo, pallone tolto dalla disponibilità dell'Aversa, ottima parata di Scuffia sul tiro pregevole di Giordano. Situazione tesissima qui dal Corrado Albaro, i tifosi non stanno più in piedi sulla tribuna, la tensione si taglia con il coltello, palla fuori, non viene fischiata, finisce qui, chiedevano un fallo di mano, ma è una vittoria fondamentale per il San Luca che ottiene 3 punti di vitale importanza. Ritorna a far punti la San Cataldese di Giovanni Campanella. Finisce 2-2 lo scontro salvezza contro il Rende. Guardiamo gli highlights. Terna arbitrale che si accinge a raggiungere il cerchio di centrocampo insieme ai biancorossi del Rende e la San Cataldese in completo bianco camouflage. Il saluto delle due formazioni al pubblico del Valentino Mazzola. È cominciata San Cataldese Rende. Alla battuta col mancino sul secondo palo, c'è un colpo di testa, il pallone dentro. Doccia fredda per la San Cataldese, arriva subito la rete del Rende con Novello. Mette giù Rotulo che prova ad andare via a 2, ci riesce bene, ancora Riccardo Rotulo di fronte a Episcopo, il pallone per Balistreri, il pallone che si alza al momento della conclusione del numero 9, calcio di punizione già battuto, prova ad andare alla conclusione Vincenzo Liga, il pallone rimane lì e poi in 2 tempi il portiere del Rende, c'è Fuschi che appoggia su Rotulo, ancora Rotulo, è accerchiato, non trova spazio, prova la conclusione col mancino, c'è la respinta di Mittica in calcio d'angolo, il Rende che adesso prova ancora a rendersi pericoloso. Attenzione alla conclusione, è il raddoppio del Rende al minuto 26 con Sidoti. Rotulo, ancora Rotulo, si gira sul destro, riesce a servire un compagno, Sess dentro l'area, doppia conclusione, il pallone che viene poi fermato. Novello fermato poi da Calabrese, il pallone ancora tra i piedi dei giocatori del Rende con Sidoti per il tentativo di conclusione di Furina. Si gioca con Rotulo che prova a involarsi in area, il pallone per Tuccio, ancora Tuccio il sinistro e la San Cataldese la riapre al minuto 23 del secondo tempo, entra e decide subito Vincenzo Tuccio. Questa possibilità il numero 3, ancora Locurto, pallone per Tuccio che prova la conclusione dal limite. Giocatore del Rende che rimane a terra. Si continua a giocare. Rotulo per Manno. Ancora Manno che va verso il centro. Prova la conclusione e trova la rete del 2-2. Che destro! Che conclusione di Emanuel Manno!
Va Rotulo, prova ad entrare in aria il numero 8, ancora Rotulo, Rotulo il pallone che viene allontanato a pochi centimetri dalla linea di porta da Nardini. È tutto dunque dallo stadio Valentino Mazzola di San Cataldo. Grazie per essere stati qui con noi, a presto! In questo girone I del campionato di Serie D possiamo senz'altro dire che ogni partita è una partita sempre molto difficile, bisogna vincerla in campo e non sempre ci si riesce. Il Cittanova veniva da un momento positivo della sua stagione eppure cade in casa del Troina che continua a sperare in una salvezza. Guardiamo gli highlights. Sì, diciamo che alla vigilia sapevamo che sarebbe stata una partita tirata, così come poi lo è stata, perché alla fine il Troina era in una posizione in cui necessitava a tutti i costi di fare punti. Noi dovevamo dare continuità a quello che stavamo facendo e in parte a fasi alterne ci stavamo riuscendo, però obiettivamente abbiamo faticato un po', vuoi perché il Troina comunque era messo bene in campo e quindi ha fatto una buona fase di non possesso. Perso la partita su un episodio molto ma molto dubbio, non mi soffermo mai su queste cose qua, però è lampante, cioè è un rimbalzo del pallone sul piede, voglio dire, non rigore inesistente, ma lascia il tempo che trova. Dispiace non essere riusciti a dare la continuità che cerchiamo da un po' di tempo, purtroppo è una cosa che ci sta caratterizzando quest'anno, però anche questo fa parte del discorso che siamo molto giovani e quindi ancora magari certi equilibri facciamo fatica a trovare.
Parliamo dello scontro tra le due squadre rivelazioni di questo girone I del campionato di Serie D. Parliamo di Licata Paternò. Vittoria per la squadra di Romano 1-0. Guardiamo il servizio. Buono lo stop a seguire di Suarez che può cercare il fondo. Suarez, Samaché lanciato in profondità, supera la tella ma è fuori gioco. Aveva superato la tella in posizione di offside. Posizione regolare, Samaché! Sbaglia il pallonetto a tu per tu con la tella, azione clamorosa al minuto quasi 24esimo di questo primo tempo. Pallone che arriva a Samaché, potrebbe allargare per Mazzamuto, Mazzamuto riceve il cross sul secondo palo. Fuori misura, poteva anche tentare il tiro Mazzamuto. La cicca Adama, palla Minacori per Samaché, prova a raggiungere il pallone, va in anticipo la tella che perde la sfera, quindi Samaché si avventura in aria, Minacori atterrato, non c'è fallo, ancora pallone che arriva a Minacori, fischiato un fallo di mano, sembrava averla presa con la spalla, però tutto fermo, punizione per il Paternò. Bisconti, pallone che arriva a Suarez, Suarez si insinua in aria e col sinistro sbaglia la conclusione. Altro pallone in mezzo, palla che arriva a Candiano, non un felice impatto col pallone e altra occasione. Adesso Candiano prova ad andare in aria con Samaché che la stoppa, va in rovesciata, però è debole e di facile lettura per la tella. Arriva il cross di Candiano, Samaché di testa, palla che rimane lì ed è Guarnera poi a spazzare. Samaché mette la palla sul destro, il tiro di Samaché che fa la barba alla traversa. Candiano, pallone in mezzo ed è Calaiò che ruba la sfera a Samaché che era pronto a ribadire in porta. Samaché la prolunga per Gueye, Gueye prende palla al limite, Minacori cade giù, non c'è fallo, anche questa volta sembrava netto. Cangemi, Candiano, scusate, va lungo, palla canestro, a Gueye, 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 il Licata è in vantaggio, il Licata è in vantaggio, il Licata è in vantaggio, la sblocca lui, l'attaccante senegalese, al minuto 38 della ripresa, cambia il risultato e a sorridere sono finalmente i gialloblu, in modo meritato, Licata 1, Paternò 0, ha segnato Gueye. Gueye va via, va sul fondo, pallone in mezzo, il tiro di Currò, deviato. Game over, Aldino Liotta, il Licata torna alla vittoria dopo diverso tempo, dopo diverse partite in cui sono stati ingoiati solo bocconi amari e lo fa vincendo meritatamente contro il Paternò. Licata 1, Paternò 0, autore del gol Gueye. Domenica prossima dovrebbe essere una giornata interlocutoria. 3 squadre di testa su 4 giocheranno in casa. Chiaramente parliamo delle 4 squadre che stanno in questo momento pilotando il girone I del campionato di Serie D. La Cavese giocherà contro un abbordabile Castrovillari, così come dovrebbe essere abbordabile anche la partita della Ciriale, che giocherà contro il fanalino di coda Troina. L'FC Lamezia Terme giocherà in casa una partita certamente non facile contro il San Luca, mentre la Gelbison andrà a far visita alla Portici 1906. Vedremo che cosa succederà domenica prossima. Per intanto ci fermiamo, è il momento di uno spazio pubblicitario, tra poco ritorneremo in studio e parleremo chiaramente dei 2 gironi del campionato di eccellenza. Raga, dai, è il momento nostro, la squadra, 95 minuti, tutto quello che abbiamo.
Rientrati dopo la pubblicità, siete con Penalty, tutto il calcio di cui il calcio vero non parla mai, il consueto spazio dedicato interamente al calcio dilettantistico siciliano. Il martedì alle 21 e poi la replica anche il mercoledì alle 23:30. Voglio anche ricordarvi che potete seguire questa trasmissione anche nei 2 appuntamenti che vanno in onda sul canale 17 di Telerent 7 Gold tra le 13 e le 14 con l'appuntamento che si chiama Penalty ore 13, dove anche in quel caso c'è un approfondimento proprio dedicato al calcio dilettantistico siciliano. E adesso parliamo subito del campionato di eccellenza, lo facciamo con un omaggio che vogliamo dedicare interamente alla Ragusa Calcio che mercoledì scorso ha vinto la Coppa Italia del campionato di eccellenza. Il Ragusa fa festa al Fresina di Sant'Agata Militello, batte il Mazzara e conquista la sua prima Coppa Italia di eccellenza. Alla formazione azzurra è bastata la rete siglata al 7° del primo tempo da Belluso per avere la meglio della squadra canarina, arrivata all'appuntamento con diverse assenze e alzare al cielo l'ambito trofeo. In una partita che non ha regalato emozioni e comunque l'11 di Raciti a provarci dopo 3 minuti con il sinistro di Godino che chiama Pizzolato alla parata. Al secondo tentativo però il Ragusa passa quando, al minuto 7, Belluso con una precisa conclusione da fuori area supera il portiere, facendo così Mazzara 0, Ragusa 1 e gioia incontenibile per l'attaccante in maglia numero 9, sommerso poi dall'abbraccio di tutti i compagni. Per Belluso si tratta inoltre della 7ª rete stagionale. La formazione Iblea tenta di chiudere i conti e subito dopo il colpo di testa dello stesso Belluso sul cross di Messina si perde di poco alla destra del portiere. Poi il Mazzara tenta la risposta e sul finire di frazione la zuccata di Bulates non sortisce l'effetto sperato. Nella ripresa approccia meglio la squadra di Domenicali che spinge alla ricerca del pareggio, ma il sinistro dell'Am Rui dopo 2 minuti non inquadra lo specchio della porta. Al 52esimo il Ragusa perde per infortunio il suo uomo migliore Giuseppe Grasso che si fa male mentre calcia e mister Raciti è costretto a gettare nella mischia battaglia. Nonostante ciò gli azzurri la potrebbero chiudere al 73esimo con Cacciola che dopo una bella triangolazione con Maimone strozza troppo il sinistro che si perde sul fondo. Insiste la squadra di Raciti all'88esimo il portiere del Mazzara Pizzolato si prende un bel rischio uscendo dalla propria area, palla al piede, ma gli azzurri non riescono ad approfittarne. Poi dopo 6 minuti di recupero concessi dal signor Gamba Curta di Enna può scoppiare la festa in casa Ragusa che mette in bacheca la Coppa Italia regionale ed accede così alle fasi nazionali dove incontrerà nel primo turno i calabresi dell'Ocri. Se la siano meritata al 100% per quello che hanno fatto vedere in campo. Un onore va pure al Mazzara, grande squadra, grande organizzazione, ma lo sapevamo. È uscita fuori una bella partita, è uscita fuori una grande partita dove noi per l'ennesima volta siamo fatti trovare pronti e non era facile. Sembra che la squadra si appaghi, no? Però ha sempre voglia di vincere e già questo è importante. Non abbiamo rischiato niente, siamo sempre soli, sempre compatti, ma questo credo che sia oggi il nostro pregio migliore da parecchi mesi, quindi dobbiamo sfruttare qualche occasione, anche se loro sono una squadra che non concedono tante occasioni, era importante comunque sbloccare la partita, ci siamo riusciti ed è finita nel miglior modo possibile. Ottima organizzazione, ottimo gioco e grande società. Venga a ripetere, il merito è dei ragazzi, della società e del nostro mister. E comunque io le polpette le faccio e me li mangio.
meritava, penso, dopo tutti i sacrifici che abbiamo fatto, soprattutto perché penso che ce la meritiamo. Abbiamo fatto una buona gara secondo me, peccato non l'abbiamo chiusa, però con le dentro l'abbiamo portata a casa e l'abbiamo spuntata, dai. Adesso è il momento di far firmare l'ambita Coppa stagione 2021-2022, se la giudica il Ragusa. Tutta la squadra ci ha creduto fin dall'inizio, è stata una partita tosta, un buon Mazzara, una grande squadra, ho visto da parte loro, ma noi siamo stati più bravi e alla fine ci siamo portati la Coppa a casa, che era quello che volevamo. Questa vittoria innanzitutto la dedichiamo ai tifosi e a tutta la dirigenza che fino ad oggi ha fatto un lavoro spettacolare e facciamo di tutto per portare in alto i colori del Ragusa Calcio e il nome del Ragusa. Quindi continuiamo così, siamo sulla buona strada e speriamo di vincere sempre e andare dove meritiamo. Siamo arrivati fino qua con la voglia di vincere, di portare a Ragusa un risultato storico per la nostra città, perché non era mai stata vinta una Coppa di eccellenza, e siamo molto felici e soddisfatti della grandissima vittoria di oggi. Ritorneremo a pensare a quello che è il nostro obiettivo da inizio stagione con il massimo impegno, la massima concentrazione che ci ha contraddistinti finora. È doveroso, credo, dedicarla al gruppo dirigenziale che comunque ha iniziato questo progetto, quindi parlo da Enzo Appiana, Manuele Di Stefano, Martino, Carmelo e poi tutte le persone che per bene, persone grandi che hanno fatto sì che questo progetto comunque riuscisse, perché oggi comunque festeggiamo una Coppa, ma credo che oggi la forza più grande, la vittoria più grande è avere una società del genere, quindi con Pararesso Puma, Ribellino, Antonio Di Citra, i fratelli Carnazzi, ne posso nominare non solo, a migliaia, perché sono tutte persone che comunque si spendono tutti i giorni per far sì che a noi comunque non manchi niente, quindi la vittoria è dal presidente Giacomo Puma fino all'ultimo, che poi ultimo non è mai, però questa vittoria va a loro.
La puntata odierna di Penalty ore 13 sul canale 17 di Telerent 7 Gold si ferma qui. Noi ci vediamo domani e domani parleremo dei 2 gironi del campionato di eccellenza, dei 4 gironi del campionato di promozione e daremo anche uno sguardo al campionato di prima categoria. Arrivederci a tutti e appuntamento a domani. Raga, dai, è il momento nostro, Va bene, la squadra, 95 minuti, tutto quello che abbiamo. La puntata di Penalty vi aspetta ogni martedì alle 21 su Gold 78 HD, canale 78 del digitale terrestre, e siamo in onda anche su 7 Gold, canale 17, ogni mercoledì e giovedì tra le 13 e le 14. Vi aspettiamo!